Sapere, wissen, presente indicativo, presenza, io so, ich weiß. Tu sai, du weist, lui sa, er weiß, lei sa, sie weiß, noi sappiamo, vi avvissan, voi sapete, io avvist, loro sanno, si vissan. Passato prossimo, perfect, si forma con il participio passato, saputo, gewusst. La doppia S può essere sostituita dalla lettera Scharfes, una specie di B maiuscola. Io ho saputo, ich habe gewusst, tu hai saputo, du hast gewusst, lui ha saputo, er hat gewusst, lei ha saputo, sie hat gewusst. Noi abbiamo saputo, wir haben gewusst, voi avete saputo, ihr habt gewusst, loro hanno saputo, sie haben gewusst. Lo so, io so esso, ich weiß es. So perfettamente che tutti loro hanno molto da fare. Io so molto probabilmente che tutti da fare avere. Ich weiß sehr wohl, dass alle viel zu tun haben. Non conosco bene me stesso. Io so esso, se stesso, non esattamente. Ich weiß es selber nicht genau. Sa quello che vuole. Lei sa cosa lei vuole. Sie weiß was sie will. Sappiamo perché non cambiamo. Noi sappiamo, esso, perché cambiamo noi non. Wir wissen es, warum, und dann wir nicht. Non sapevi che sono un medico. Tu hai non saputo che io sono medico. Du hast nicht gewusst, dass ich bin arz. Lo sapeva. Lei ha esso saputo. Sie hat es gewusst. L'imperfetto e il passato remoto si traducono con il preteritum. Io sapevo. Io seppi. Ich wuste. Tu sapevi. Tu sapesti. Du wusstest. Lui sapeva. Lui seppe. E'a wuste. Lei sapeva. Lei sippe. Sie wuste. Noi sapevamo. Noi sapemo. Viä wusten. Voi sapevate. Voi sapeste. Iä wustet. Loro sapevano. Loro sippero. Sie wusten. Io sapro. Ich vede wissen. Tu saprai. Du wiest wissen. Lui sapra. Lui sapra. Er wiat wissen. Lei sapra. Sie wiat wissen. Noi sapremo. Viä weden wissen. Voi saprete. Iä wedet wissen. Loro sapranno. Sie weden wissen. Io avrò saputo. gewusst haben. Voi avrete saputo. Iä wedet gewusst haben. Loro avranno saputo. Sie weden gewusst haben. Conjunktiv 2. Io saprei. Io sapessi. Ich wuste. Tu sapresti. Tu sapessi. Du wustest. Lui saprebbe. Lui sapesse. Er wuste. Lei saprebbe. Lei sapesse. Sie wuste. Noi sapremmo. Noi sapessimo. Viä wusten. Voi sapreste. Voi sapeste. Iä wustet. Loro saprebbero. Loro sapessero. Sie wusten. Sappi. Sappi tu. Disse. Sappiamo. Sappiamo noi. Vissem via. Sapete. Sapete voi. Vist. Sappiano. Sappiano loro. Vissem sie. Sappiano. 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 Grazie a tutti.